Non c'è un altro modo per dirlo, ho da fare delle scottanti rivelazioni su Caravan Basking! In una puntata in cui vi ho mostrato la nostra performance di Barbie Girl, per la quale abbiamo ricevuto numerosi premi e riconoscimenti da pubblico e critica, ebbene quella puntata era una truffa! Quella performance non era frutto di una epifania spontanea, ma era frutto di uno studio scientifico rigorosissimo con un metodo implacabile che ora stiamo per mostrarvi! Iscrivetevi al canale, mettetevi piace a questo video, cliccate la campanella, condividete, commentate! Potrei dire che sarà una versione integrale non fosse che la sto montando, e quindi una versione semi-integrale! Prova, prova! Tu lo tieni in un braio! Come on Barbie, let's go party! I'm a Barbie girl, in a Barbie world! Life is lasting, it's fantastic! You can reach one day, and get me everywhere! Imagination, life in creation! I'm a Barbie girl, in a Barbie world! I'm a Barbie girl, in a Barbie world! Kiss me up, make me tight, I'm a dolly! You're my doll, rock and roll, to the glamour and peak! Kiss me here, touch me here, tacky tacky! You can touch, you can play, if you see, I'm always yours! I'm a Barbie girl, in a Barbie world! Life is lasting, it's fantastic! You can reach my head, I'll reach me everywhere! Imagination, life in creation! Come on Barbie, let's go party! Ah, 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 yeah! Come on Barbie, let's go party! Whoa, whoa! Come on Barbie, let's go party! Ah, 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 yeah! Come on Barbie, let's go party! Whoa, whoa, whoa! Let me walk, make me talk, do whatever you please! You cannot let me stop, I can murder my beat! Come jump in, be my friend, let us do it again! Hit the town, fool around, let's go party! You can touch, you can play, if you see, I'm always yours! Come on Barbie, let's go party! What are you? Come on Barbie, let's go party! Ooh, whoa, whoa! Come on Barbie, let's go party! Ah, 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 yeah! Come on Barbie, let's go party! Ooh, whoa, whoa! I'm a Barbie girl, in a Barbie world! Life is lasting, it's fantastic! You can reach my head, I'll reach me everywhere! Grazie a tutti Come on Barbie, let's go party Come on Barbie, let's go party Come on Barbie, let's go party Come on Barbie, we're just getting started I love you, you care Cavolamoro Ora sapete tutto, non dimenticate di iscrivervi al canale, cliccare la campanella, commentare Ma soprattutto non dimenticatevi che il 97 è stato l'anno migliore delle nostre vite Non avremo mai un apice culturale come l'anno in cui è uscito Titanic e Barbie Girl Ci avevano avvertito, non li abbiamo voluti ascoltare Guardate come ci siamo ridotti Ciao a tutti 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 Ciao a tutti